Come stanno le ferite? È tutto sommato bene, direi. Stiamo seguendo il loro decorso post-traumatico. Nel complesso bene, insomma, ecco, abbiamo potuto intervenire come da protocolli, la terapia sta dando i suoi buoni frutti e quindi siamo assolutamente fiduciosi, contenti che tutto si possa concludere per il meglio. Delle 4 turiste rimaste ferite nell'incidente navale al terminal di San Basilio, 2 sono ancora ricoverate all'ospedale civile di Venezia. Le loro condizioni sono in miglioramento e inducono all'ottimismo. Si tratta di una 66enne australiana che presentava un trauma toracico dorsale e di una 71enne neozelandese con un trauma alla spalla che ha richiesto un'operazione. Sì, c'era una frattura dell'omero di destra che è stata appunto ridotta con intervento chirurgico. Bene. Saranno dimesse prestissimo. Speriamo di sì, insomma, ecco, il nostro obiettivo è quello di poter fare a queste 2 signore il viaggio che devono appunto fare di ritorno verso casa nella maniera più sicura possibile.